Ciao a tutti ragazzi da TFG on Demande Fai così, guarda, fai così Perché? Perché? Così, così, così Così è molto meglio ragazzi Certo, perché il bello del gruppo sono io Tu sei quello stupido Sai, guarda, guarda Uh, allora te la faccio io Vai, vado Vai, sgarri livello 11 20.000 monete ragazzi Non so se... Non so se... Sto usando il deck Quello con la Mastino e la Mongolfiera E devo dire che sono già arrivato A 3.500 trofei Però... Ma so, beh, è il deck d'Apocalisse? È il deck d'Apocalisse un po' modificato Oro, attenzione quel bowl Del clan, avete visto Spirito del ghiaccio Skytree Shit Moschettiere C'è il bottaniere Bottani Gigante Royale Dammi il carta chiuso però Non la uso il bocciatore Non lo uso il bocciatore Scusa, mi non ho usato il deck Quello con l'arco X Il bocciatore Adesso non lo uso più Chiedi carte Questo è il mio... Richiedi la carta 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 Cosa chiedo? Aspetta un attimo Sto a buttarmi in faccia Io prenderei quasi quasi Questo Chiedi un mastino Chiedi un mastino Chiedi un mastino Chiedi un mastino Chiedi un leggendario Io posso chiedere il leggendario E poi ma tu sei il sile Io voglio chiedere il mega sgherro Eccolo qua Chiedi il mega sgherro Hai chiesto il mega sgherro Hai chiesto il mega sgherro Cosa faccio adesso? Aspetta che ti dono un mega sgherro Guarda che con questo Io voglio arrivare Ti dono un mega sgherro Contento? Grazie Voglio arrivare a 4.000 trofei Rinnegan Ma non so se ci riesco Per adesso sono fermo a 3.500 E dal mio record personale Ti dono ti dono ti dono Ti dono ti dono Ah 3.500 Ti dono un po' Ah guarda quello che ti piace a te Guarda guarda Ah l'ultima volta Hai visto hai visto hai visto C'è quello che ti piace a te Hai visto hai visto hai visto hai visto C'è quello che piace a te Hai visto hai visto hai visto Hai visto hai visto hai visto Cosa fai adesso Cosa fai adesso Cosa fai adesso Adesso non faccio niente Non faccio niente Ma stai bene Assolutamente Non hai qualche problema Ah offerto speciale Baule epico Sfai Grazie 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 Ora che potesse Guarda No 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 Quelli lì Dopo nel cazzo tantissimo Oh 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 Ho chiesto Minipack Muori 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 Lu đầu SSII Ho chiesto Ops Ti ho ucciso in mega barbari Si ho capito ma la tuttora è con poca vita Poca, tre quarti di vita Comunque ragazzi Il punto è questo Il punto è questo Io voglio fare un episodio XL Dove faccio la sfida delle doppie carte Delle carte in tavola Quella che hai fatto con te Contro online però Così magari perdo e tu sei che bello Esatto Mettiamo questo Poi cosa metti Adesso metto questo Ok va bene E poi cosa metti Cosa metti adesso Cosa fai adesso Ma hai la sintroma di Tourette Non sono morto in fondo Zappalo Zappali subito Sono morti Giù giù Sono potentissimo Tre corone Attacca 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 Riding ha qualche problema oggi Non so Come vedete È una malattia mentale potente In lui Oggi Allora facciamo così Adesso mettiamo Questo Muori Merda Mamma mia Quanto mi stai sul cazzo Tu non puoi capire quanto mi rompe le palle La Merda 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 Ma Merda Merda Cosa potresti fare? Cosa? No, ti capisci? Adesso faccio così, metto questa qui E questa qui, perfetto Occhio, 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 occhio Cazzo, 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 cazzo Uno, no Si sono girati Oh, che botta di culo Mamma mia Hai avuto una botta di culo allucinare Sei forte Tu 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 sei volare Io so volare Notizia nel mondo dello spettacolo Taylor non sapeva volare Allora, adesso sono così Apro questa Metti che trovo una leggendaria No, niente leggendaria Perché? Dai, cosa fai? Fai corone Fai corone Fai corone Fai corone Hai bevuto Red Bull come Peter Griffin? Hai bevuto Red Bull come Peter Griffin? Aspetta, aspetta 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 Dove aspettare ancora un attimo No, come no? È giusto Zappa, zappa, zappa Zappa, zappa, zappa Zappa, zappa Lui ti zappa Ti zappa Ti zappa, ti ha zappato Zappa Zappa Ok, ok, perfetto Va bene, va bene, va bene, va bene Ma hanno tutti quel gruppo di sgherri Oh, va bene, va bene, va bene Va bene, va bene Spon Sai cosa potresti fare? Invece di avere la bomba Potresti prendere e mettere le frecce? No, meglio la bomba Sicuro? Sì Sicuro che vada meglio la bomba? Sì Perché è una bomba? Esatto Comunque non è una bomba, è una palla di fuoco Spara, spara, spara e farà un colpo Perfetto Ok, sei nella cacca E siamo nella cacca Metti la tomba di schietterine Metti la tomba al centro al centro Sì, però quei sgherri Mettili dietro Mettili dietro Giorcieri Gruppo di cose Gruppo di cose Caso ti zappa subito quello lì Ma muoiono quelli Muore, guarda come muore male Poi ho visto che ho fatto tutto un giro largo Perché è stupido Il gigante è stupido No, è una palla di fuoco No, preferisco attaccare Attaccare Mastino-Mongolfiera Perché non hai aspettato 10? Ho aspettato 10 No, hai aspettato 9 Non hai aspettato 10 10, 10, 10, 10 Zappa, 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 zappa loro Zappa loro, zappa loro Zappa, zappa, zappa Perfetto Ok, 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 vai, vai Dammi la Mongolfiera Ti senti, ti senti Ti senti, ti senti Palla di fuoco Palla di fuoco perché adesso vi mette Mette il gruppo di strozzi Mette il gruppo di strozzi I два subetti Il gruppo di strozzi Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, la vedi, lo vedi Lo ho aneso È un esatto Ho fatto un gruppo di strozzi Lo hanno usato Sparalo Sparalo male Sparalo male Sparaspara Spadabam Morti Bene, bene Ha tutta che la zappa Adesso la zappa Non ha tutta che la zappa L'ha usata prima È vero Se parla c'è Gli arcieri Deve riuscire Deve riuscire chiudi qua, chiudi qua, chiudi qua? chiudi qua, chiudi qua, chiudi qua? no, non hai messi gli sgherri? no! Mettili! perché non li avevamo messi? no! non fa fare niente! uso al mega sgherro vai! vai vai! Attenu qua che a due strattori adesso devo buttare il loro giù 2... guarda che roba hai fatto bene, così lui adesso ha fatto roba torma in mezzo, torma in mezzo torma in mezzo, torma in mezzo che palle! non riesco a giocare? è così! No, pensavo avesse buttato la zappa sbagliata No, l'ho messa io la zappa Ah, ho messo la zappa sbagliata No, l'ho messa io Guarda che problema, hai 25 secondi Lui adesso ha zappa, ho toccato la di fuoco Ehm, boom Niente, niente, hai perso, hai perso Dai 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 Veloce, 19 secondi, 19 secondi Ma quanta roba di sciomente 19 secondi, 19 secondi Dai dai dai, ce la fai, ce la fai Non ce la fai, non ce la fai Non ce la fai, non ce la fai Non ce la fai, non ce la fai, non ce la fai Perché aveva le due cose Dai che puoi farci No, che aveva due cose Ah, tre corone No, non ne fai tre corone Sì, sì, vediamo tre 3, 2, 1 e... Tre corone Bastardo Ti dobbiamo che faccia tre corone Sì, ma adesso rifaccia Io te lo dico, io te lo dico, io te lo dico, io te lo dico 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 Io non so che mi hai detto Adesso io prendo e rifaccio la battaglia Non mi sta bene Quando vedo il gigante sopra Mi fa fastidio, cazzo Non sono riuscito ad attaccare Sai cosa però, non hai niente per buttare giù le big tank Cioè, ne hai Solo che basta una zappa Sì, basta una zappa Esatto Vedi che aspetti nove, no? Devi aspettare il decimo Quanto sta per far Tic, tic, tic Tic, tic Tic, tic Tic, tic Metti che torna la tomba Metti che torna la tomba La tomba, la tomba Aspetta, no, metto dietro questa qua la mongolfiera Forse lo metto troppo indietro O forse no O forse sì O forse vaffanculo Facciamo così Sgherri piccoli Così ammazzano quelle robe lì Va bene Tanto la mongolfiera Dimmi che la mongolfiera Vabbè, comunque, veramente Il mastino è tra i personaggi più intelligenti che conosca Te l'ho detto che non si sposta? Te l'ho detto io Non si sposta Barcollo ma non mollo soprattutto Esatto Basta Basta Oh, hanno rotto i coglioni Hanno rotto i coglioni la principessa Princess Mamma mia Oh, livello 9 il domatore Bestia Quando ti togli, scusami Tantissimo Mi ha dato tre colpi Dopo aver visto il domatore livello 9 Mi sono improvvisamente calmato Hai preso paura del domatore Ci sono rimasto male Cazzo, mamma mia Ma senti, ma senti Senti che voce calda è il suo dente Bellissima Proprio, guarda Dai, ti prego, dimmi che si sposta Sparale Sparale No, no Ti pareva Boh, muore Ma fa ancora Butami giù l'attore Bravo Perché lì che butta giù Ma non lo so Ok, abbiamo visto il domatore livello 9 Ma anche il moschettiere è il livello 8 Livello 8 il moschettiere Potentissimo O era l'8 Non mi ricordo Adesso devo mettere Devo mettere Lui ha le frecce Se lui ha le frecce Io non posso Ah, anche quello Ma vedi che è cazzata Il tronco Ti uccide anche I moschi I cose che vengono posate Esatto Che vengono generati Dai, uccidilo subito Uccidilo subito Ok Ok, ho ucciso subito Però, ecco la stronzala È viva No, ma uno forse non c'è No, ma dai È mongolfiera Ma vedi che il mastino è molto più intelligente Sì Il mastino è di gran lunga più intelligente Molto, molto Molto Estremamente più intelligente Mi spiace Niente, niente ragazzi Niente Non ce la faccio niente Questa partita Ha troppo Ha troppo Deck perfetto Per uccidermi Cosa hai detto che devi Arriggiare 4.000 trofei Dici che ce la faccio? Io ne dubito Tu? Io dubito Io metto questo adesso Deck Perfetto Dai, dai Perché? Che cazzata ragazzi Che cazzata No, una cazzata Ho avuto un culo Che a metà basta ragazzi Ma va bene Questo è Questo è il menu Allora, c'è così E Buon buon Metti quelli tu bastardo Io ti metto questi Andate sul Andate sul mega sgherro Possibilmente Grazie Non vanno sul mega sgherro Uno dall'altro Non vanno sul mega sgherro Ma che intelligente ragazzi Non ti ho la palla di fuoco Magari con Devo morire quel mega sgherro Deve morire Morire malissimo Niente Non ce la faccio E Palla di fuoco qui Ecco Ho potuto un po' più l'attore Non l'ho colpita Boh ma lui aver si tolto Poco Eh 200 Divi te la torre Avrei tolto Poco Boh ma Ne avrebbe avuto altri 200 Dai un cazzo di robo Niente ragazzi Non sareste arrivato Ca il culo La prossima video ragazzi Faccio l'episodio di XL E metto E faccio la sfida delle carte Quelle che si sceglie Che scegli scegliendo La scelta Che scegli scegliendo Perché è importante Scegliere la scelta Sempre di scegliere la scelta Ciao a tutti Al prossimo video Giusta Che scegliere la scelta